La Città dei Sogni E sai come usarli? Puoi fare qualsiasi cosa A meno di beccarti un proietto? In quel caso, finiresti col botto, sì Sei, resti un sacco di eti lavorando come motivatore Io, Mr. V, che piacere Quindi com'è la storia? Di quelle in cui ne usciamo vivi? Perché non parliamo del piano? C'è questo prototipo Un biochip, a essere precisi Bisogna recuperarlo Suppongo appartenga a una corporazione Arasaka Stiamo derubando dei pezzi grossi Pensavi di ricattarmi, coglione! Alto rischio, alta ricompensa È la prima regola dell'afterlizer Inutile dire che dovrete fare tutto furtivamente Senza uccidere nessuno, se possibile Sembra abbastanza semplice Mangiate piu, ma strozzi! Sarà pericoloso? Non ti preoccupare, mio amor Siamo antiproiettile Dai, muovi il culo! Che cazzo è successo? Non mi stancherò mai di Night City Siamo dei pezzi grossi Contento, Jackie? Sì, ci siamo in alto! È ora di andarcene! Oddio, siamo fottuti Dex, che cazzo fai? Non posso rischiare E tu? Tu chi sei? Cazzo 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 Grazie Cazzo Cazzo